È morto a Los Angeles il famoso rapper americano Coolio, al secolo Artis Leon Ivy Jr. Aveva 59 anni e è stato trovato senza vita nel bagno di casa sua. Le forze dell'ordine americane stanno cercando di capire cosa abbia provocato il decesso. Per stabilirlo con esattezza sarà necessaria l'autopsia. Intanto, secondo quanto riporta il magazine americano TMZ, non sarebbero stati trovati farmaci o droghe nel punto in cui è stato ritrovato il corpo. Coolio aveva iniziato la carriera in California alla fine degli anni Ottanta, ma è solo grazie a Gangsta Paradise che è riuscito a raggiungere il successo planetario, con un punto ripreso dal brano Pastime Paradise di Stevie Wonder del 1976. La canzone aveva venduto milioni di copie in tutto il mondo, raggiungendo la vetta delle classifiche pop in 16 paesi, diventando il brano numero uno a Billboard nel 1990. L'anno successivo, nel 96, vinse un Grammy col brano che ha continuato a suonare anche nell'era del web, raggiungendo nel luglio di quest'anno il miliardo di visualizzazioni su YouTube. Nella vita di Coolio c'era stata anche la droga. Parlando al Los Angeles Times nel 1994, aveva ricordato di essere finito nel tunnel degli stupefacenti, spiegando di essere riuscito a uscire da solo. Nel mezzo, una carriera mai sbocciata da vigile del fuoco, un volo al Carnevale di Venezia nel gennaio 2008. L'artista ha indossato un costume creato per l'occasione da Moschino, planò su Piazza San Marco come un angelo. Non volle nessun compenso per l'esibizione, tanto che all'epoca la cronaca parlò così di lui: un redente che dopo un passato turbolento si è dedicato al volontariato.